Un nuovo inizio trasmette sempre curiosità, trovare continuità porterebbe maggiore entusiasmo. Amici di Sportisili, un saluto da Anthony Massaro, dal Salvatore Favazza di Terrasini per seguire il match tra Partinica Audace e Gemini Calcio, valido per la 9ª giornata del girone A di promozione siciliana. È iniziato adesso Partinica Audace contro Gemini Calcio. Calcio questo. Tanto Maranzano a cercare un colpo di testa di Pirrotta, palla sopra la traversa ma non di molto del Gemini Calcio. Recupero palla però del Partinica Audace, buona verticalizzazione per Pirrotta che si muove verso la porta, calcio, altro brivido verso la porta del Gemini da parte di Pirrotta alla seconda occasione della sua partita. Maranzano a giocare con le mani, Pirrotta, poi Foglia, altra opportunità per il Partinica Audace, gli dà l'appoggio Longo, però hanno un altro schema i ragazzi di Abbenante. Ferrante per Corso, è buona! E il colpo di testa vincente da parte di Scardina e quindi 1-0 per il Partinica Audace. Si sblocca il risultato al minuto 39 dall'altra parte. Adesso gioca con brillantezza, buona palla per Maranzano, uscita scomposta del portiere ai danni del 3, importante. E allora c'è la ripartenza con Scardina che può aprire il gioco, servito Pirrotta, c'ha due soluzioni in mezzo, si è buttato nello spazio Longo, l'aggancio, ancora Longo sul primo palo, si salva Bighetti, Maranzano, palla per Longo, arriva Pirrotta però, si può girare, si salva il Gemini, altra opportunità per il Partinica Audace, prova ad andare il 2, insistenza, la parola d'ordine, palla per Pirrotta, Pirrotta, grande azione, se l'è divorato Pirrotta, buona palla per Longo, ancora Longo, accelera, allarga la Scardina, zona grosso per il 7, c'è Pirrotta e il miracolo da parte di Bighetti. Che opportunità, ma che altro errore da parte di Pirrotta. Una Foglia, prova ad uscire Corso e gioca per Pirrotta che può puntare la porta avversaria. Pirrotta accelera, palla al piede, ancora Pirrotta, zona tiro ma ovviamente defilato, rientra, la gioca per Ferrante, altra occasione sprecata del Partinica Audace, la palla da dietro, buona trama della squadra di Abbenante fino a Longo che rientra, Longo, bella palla per Corso, no, fuori gioco, alza la bandierina e guardaline, aveva trovato il gol del Partinica Audace, parte Foglia col destro, buona la palla per Filì, la palla sembrava per un'ottima entrata ma si gioca ancora, il Partinico sta premendo molto, infatti Longo la riconquista, può andare al cross, ma è l'ennesima opportunità di raddoppiare, ma non si può sprecare così tanto, veramente. Cross in aria, colpo di testa ad uscire, allontana come può Scardina, deve andare a lottare Anselmo, pallone arriva comunque tra i piedi del set del Gemini, che salta un uomo, la mette in mezzo, mischia in aria, salvataggio di Catanzaro del Gemini. Ma la situazione è dubbia, sembrava averla presa Catanzaro ma c'è molto amaro per il Partinica Audace. 4 il Gemini ma Longo deve avere la meglio, insiste ancora il 18 del Partinica Audace che torna indietro da Foglia, poi buon fraseggio per Anselmo che va da Amico, il tocco per l'altro Longo del Partinica Audace, zona tiro, può andare col suo mancino e pesca l'angolo, ma la palla alla fine finisce tra le braccia di Bighetti, rimessa laterale, palla per D'Amico, si può girare in aria, D'Amico tira sul primo palo salvato,
tocca all'indietro, altro cross, Longo di testa, Anselmo, adesso vediamo di concentrarci più sul gioco, è buona palla per Longo, guarda Vico, anche il portiere, traversa, ancora Vico, palla ribattuta, non abbiamo più parole, da Fili che salta la prima pressione, con protagonismo va in verticale, buona trama del Partinico Audace, Anselmo prova la girata, si salva Bighetti con personalità, il 2003 del Partinico Audace. Occhio però a questo contropiede in campo aperto, c'è da spendere un fallo, ma bravissimo Fili a guadagnarlo lui il fallo e ha salvato. È triplice fischio clamoroso del direttore di gara, c'erano almeno 2-3 minuti di recupero almeno, per quanto si è perso, ma è un pareggio che sul piano prestazionale può convincere non poco il Partinico Audace, che ha avuto almeno 10 occasioni da rete per poterla vincere. Il Gemini ne ha avuta una e l'ha concretizzata.